Non ha fatto volontariamente il mio... E' un po' che sa benvenuta a tutti i tuoi... Forza! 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 Dai! Forza! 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 Dai, Mercelli! Dai, Mercelli! Dai! Forza, Mercelli! Forza, Mercelli! Forza, Mercelli! Forza, Mercelli! Forza! E dai, Mercelli! Forza! E dai, Mercelli! E dai, Mercelli! E dai, Mercelli! E dai, Mercelli! No, vai subito! Non si passa la faccia! Non si fa! Non si fa! Grazie.